Ora ti voglio dire, c'è chi uccide per rubare. 10 gennaio 1917. C'è chi uccide per amore. Muore Buffalo Bill, al secolo William Frederick Cody, attore, soldato, esploratore e impresario teatrale. Io uccidevo per essere il migliore. Guadagna il soprannome Buffalo Bill per aver ucciso fra il 1868 e il 1872 ben 4.000 esemplari per rifornire di carne gli operai che stavano costruendo un ramo della ferrovia della Pacific Railway. Si vantava di aver ucciso un guerriero Cheyenne e di avergli tolto lo scalpo per vendicare la morte del generale Custer a Little Bighorn. E mi ricordo infatti un pomeriggio triste. Contribuisce a diffonderne la fama lo scrittore Ned Buntline, che dopo aver narrato le sue gesta in alcuni racconti, gli chiese di interpretare se stesso in una trasposizione teatrale delle sue novelle. Nasce anche il Buffalo Bill Wild West Show, spettacolo circense in stile western, che ottiene grandissimo successo e a cui partecipano veri cowboys e pelle rossa dell'epoca, come Toro Seduto e Calamity Jane. Le imprese di Buffalo Bill verranno riprese in numerosi film successivi. E il mio nome era Buffalo Bill.